see a rainbow and you play it and you see a rainbow. Nell'anno 58, nel 25 febbraio, quando abbiamo partito, nel mio paese, abbiamo preso la nave a Napoli e ci ha impiegato 11-12 giorni, siamo sbarcati al fax. Siamo andati qui, siamo sul treno, credo che abbiamo fatto più o meno. Siamo arrivati il 7 marzo del 1956 e poi ci abbiamo adattato a cercare il lavoro, di fare di là, e dovuto prendere in giro per la fine dell'inverno, con andare a lavorare in una panetteria dove lavoravo circa 96 anni. Dopo ho deciso di avere una panetteria. La gente nel Quebec è stata molto brava. Io mi ricordo quando noi siamo arrivati qui e prendevamo il telefono magari per qualche minuto di strada, volevamo fare questi telefoni e non conoscevamo il sistema. Loro venivano al telefono e dicevano che tu mi sei, che mi italiano, francese, italiano, e cercavano di darci una persona adatta che parlava l'italiano o magari l'italiano, quindi sono portati, non si può parlare mai di questo popolo, è impossibile. Io non posso dire il mio nome, ma sono stati molto portati. Anzi, io, se vuoi, sono nato in Italia, non posso venire a parlare male, ma sono andato in Italia perché la mia è però devo dire quello che mi ha dato questa terra, io ti vivo che è e non so quanto. C'era un piccolo stand che faceva delle cose francesi, come patate, addosso, molle, così di più. Io invece ho tutto levato di mezzo, ho preso mio padre, mi ricordo che ho fatto un contratto con il notaio di Bayer, sarebbe il contratto, il 18 dicembre del 63. Poi ho chiuso. Ho fatto una rinnovazione tutto nuovo e abbiamo letto lo stesso il giorno che io sono arrivato, 6 anni prima, il 7 marzo. Avete aperto qua? Ho aperto qua. E i primi tempi andava così a finire perché la strada non era abbastanza conosciuta, non era commerciale, però non c'era il magazzino. C'era residenziale e commerciale e industriale. Quindi con le mie abitudini, adesso le date precise non le ricordo, ho comprato la casa a fango, questa è qui, poi ne ho comprato un'altra e poi ne ho comprato un'altra. Man mano io mi sono intervenuto man mano, dove diciamo ho sempre fatto le cose con cautela, piano piano, e poi adesso nel 1980 ho tutto ingrandito, ho una sala sopra, una sala accanto e oggi funziona anche come ristorante. Se abbiamo il porto con la terrazza all'esteriore, circa il primo piano da terra, circa 400 persone, più la sala dove ci vediamo sopra. Appunto passiamo, diciamo, 600 persone in 3-4 ore la sera. È molto lavoro, però la gente ha fatto la cosa. Perché è una nostra specialità e l'abbiamo creata noi. La gente che viene dall'Italia
noi assaggiamo la pizza canadese, perché noi abbiamo la pizza canadese e noi la pizza italiana. Non è la pizza che fa nata. Non so se mi credono oppure no. Io la pasta mia è molto semplice. Acqua, sale e l'olio. La pasta della pizza? È naturale. Esattamente c'è sempre questo che fanno 2 per 1, 2 per 1. Non so come fanno. Non so. Abbiamo visto anche 3 metri per 1. 3 metri per 1. Non so. E così vengono nel mercato. Io non ho mai fatto una faccia speciale. Io mantengo la linea, ma cerco di mantenere la qualità. Penso che non dovete venire. Il problema è quando si spande questo 2 per 1, la qualità che non è la stessa, il ciclo di 20 anni. C'è ne danno e la gente si abitua a quella maniera, così può finire. La pizza l'ultimo 20 anni è un grande progresso, quello che noi abbiamo fatto altre cose, per penso che la pizza abbia sempre la qualità, è difficile che venga battuta a me. The moon hits your eye like a bigger pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing vita bella. Hearts will play tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay, like a gay tarantella. When the stars make you drool, just like a pasta fazool, that's amore. When you walk down a street with a cloud at your feet, you're in love. When you walk in a dream, but you know you're not dreaming, signore. Excuse me, but you see back in old Napoli, that's amore. When the moon hits your eye like a big pizza pie, oh, that's amore. When the stars make you shine like you've had too much wine, you're in love. When you are in a dream, but you know you're not dreaming, signore. Excuse me, but you see, back in old Napoli, oh, that's the